Comunque il bello di arrivare prima è che non c'è ancora nessuno delle colleghe e di conseguenza posso fare colazione in pace. Pausa quasi finita e tra un po' si ritorna a lavoro, sono le 9:10. Poi seconda pausa alle 11:30. Non vedo. Nel mentre che aspetto che si asciughi la maschera, volevo dire un attimino così, che questa cosa del Covid ha fatto impazzire praticamente anche la gente a lavoro. Dunque, mi sono spostata in cucina perché mio moroso sta facendo streaming su Twitch, quindi mi tocca mettere in pausa di un per due. E niente, stavo dicendo che mi aspettavo un attimino un qualcosa di più dal personale lavorativo nell'ambito sanitario. E invece parlando del più e del meno con le colleghe, sono venuta a sapere che moltissime sono contro il vaccino e non sono vaccinate, nonostante qua da me valga la regola del 2G, nel senso che o sei vaccinato 2 volte o hai già avuto il Covid e ne sei libero da un 3 o 6 mesi, adesso non ne sono sicura, non vorrei dire una cavolata. E questa cosa mi ha lasciata alquanto perplessa. Non, mm, non lo so, mi dà molto a pensare a... Il mio non è un canale in cui si parlerà di vaccini, ma ci tenevo a farvi sapere questo piccolo particolare perché mi ha abbastanza scandalizzato. Comunque, adesso vado a farmi un buon tè caldo. Bring the becher, Obi! Niente, alla fine ci rinuncio perché non trovo il tè. Cioè, io ragazzi c'ho uno scaffale pieno di tè e l'unico tè che voglio in questo momento non lo trovo. E quindi in preda a un attacco di panico. No, a posto, la lavastoviglie è finita. Mi faccio un succo. Dal tè al succo, così. A random. Danke, Schatzi. Je bringt die gleich Kakao, gell? Nein, jetzt gehst du auf und Mama bringt Kakao. Dani? Nein. Comunque dal tè al succo, così in 0,5 secondi. Perché nonostante abbia uno scaffale pieno di tè, non trovo il tè che voglio in questo momento. La camomilla non mi piace. Adesso sto facendo nel mentre il cacao a figlio 1, Daniel, e poi tiro via l'ambaradam che mi sta già sulle palle, non riesco ad aspettare 15-20 minuti, mi urta i sentimenti, come quando la faccio la tinta. Comunque adesso porto sul cacao, vado a togliermi l'ambaradam e poi finalmente mi metto nel letto anch'io perché domani sono a casa e mi aspetta una giornata di vaccino, giusto che se ne parlava. Tolto crema, tolto cose per gli occhi, ma non è migliorato praticamente assolutamente niente.
Cacao portato e adesso finalmente è arrivato il mio momento di andare a letto. Mi metterò un po' a scrivere, poi mi metterò, continuerò ad ascoltare, sto ascoltando su YouTube l'audiolibro di Assassinio sull'Oriente Express e quindi adesso mi butterò in branda, come si suol dire, perché è stata una settimana abbastanza... Uh, non ero più abituata a svegliarmi così presto, ad avere così tante informazioni, soprattutto adesso, ripeto, con questa pandemia sono cambiate un sacco di cose, è tutto molto più caotico e niente. Che faccia stanca, scusate, mm, sembro morta. Chiudo questo video così. Ah no, ci tenevo a dire ancora una cosa. In questi giorni mi dovrebbe arrivare un pacchetto da EMP o EMP e quindi vi farò un spacchettamento insieme a quello che mi era già arrivato un po' di tempo fa, prima, poco dopo Natale, che ho registrato, però non ho ancora montato il video perché poi ho fatto un altro ordine e di conseguenza aspettavo di avere tutti e due i pacchetti per farveli vedere. Però non nego che le cose del primo pacchetto le ho già usate e le stra-adoro. Non vedo l'ora infatti che mi arrivi il secondo pacchetto, poi vado, vado per la mia strada e finisco questo video di questa settimana lavorativa così. Spero che vi sia piaciuto. Se vi è piaciuto lasciate un like, iscrivetevi al canale, lasciatemi anche un commentino che mi fa sempre piacere leggere. E niente, buonanotte e buon fine settimana perché è domenica. Io ho lavorato anche questo fine settimana, prima settimana di lavoro, prima fine settimana dentro. Quindi domani sono a casa, buon inizio settimana di lavoro a voi e buon fine settimana a me. Buonanotte, ciao ciao!